Stamattina Crocetta in prima pagina in un'intervista dice che gli assessori non sono camerieri di correnti politiche. Ecco, a parte questo, dico, come va, come continua? Ci sarà questo dialogo all'interno del governo fra il PD e Crocetta che insomma sembra ormai consumarsi proprio sulla vicenda degli assessori e lei è una di queste, insomma. Per la verità io non credo che ci siano anche una serie di incomprensioni e di momenti che devono essere recuperati. Si deve riaprire il dialogo tra Crocetta ed il PD, che vorrei ribadirlo è il mio partito così come è il partito del Presidente Crocetta, per cui equivoci, incomprensioni devono essere superati. Crediamo che abbiamo bisogno, la Sicilia ha bisogno assolutamente di questo momento. Se fosse bastate le dimissioni degli assessori probabilmente non saremmo qui a parlarne, perché credo le avrei già date. Invece credo che il dialogo vada fatto sui programmi, che il dialogo vada realizzato discutendone insieme. Insomma, questo non è un gioco, se è un gioco di potere allora bisogna prenderne atto, ma certamente così non è. Lei ieri è stata all'Arena di Giletti a testimoniare l'importanza di una legalità che continua anche con Triscina, un quartiere di Castelvetrano completamente abusivo che dovrebbe essere abbattuto. Ecco, lei ha affermato la linea di rigore della Regione Sicilia, sarà proprio così o ci sarà qualche deroga o all'ultimo minuto si troverà qualche postilla? Tra l'altro dobbiamo anche ricordare che durante una visita a Castelvetrano, luogo in cui Triscina si trova, un suo fedelissimo del gabinetto ha avuto un piccolo incidente, insomma gli sono state tagliate le ruote della macchina, testimonianza insomma che parte del suo lavoro evidentemente qualche nervo scoperto si è toccato. Devo dire che l'architetto Calamia, che è il vice capo di gabinetto in assessorato, è un uomo che ha fatto del coraggio e di questo scontro un po' la sua azione. L'ho voluto accanto a me anche per questo. Quanto è avvenuto l'altro ieri, subito dopo l'incontro fatto tra noi, quindi tra l'assessorato ed il sindaco e l'ufficio tecnico, per parlare proprio delle 500 case insomma, che sono oggetto di demolizione a fronte delle 5.000 che lì esistono. Lì c'è un problema in cui c'è un segnaposto che vuole essere rimosso. Questo segnaposto si chiama 1976. Chi ha costruito prima può essere sanato, chi ha costruito dopo è insanabile dentro i 150 metri dal mare. Questa è la regola, noi abbiamo bisogno di ribadirla la regola, noi abbiamo bisogno che il ripristino di legalità passi attraverso anche l'abbattimento di una cultura che vede nell'abuso non un reato ma al massimo un'infrazione.